non era ancora di là nesso arrivato quando noi ci mettemmo per un bosco che da ne un sentiero era segnato non fronda verde ma di color fosco non rami schietti manodosi e involti non pomi vera ma stecchi con tosco non ansi aspri sterpi né si folti quelle fiere selvagge che nodio hanno tra cecina e corneto i luoghi colti quivi le brutte arpie lor nidi fanno che cacciar delle strofa dei troiani con tristo annunzio di futuro danno ali annolate e colli e visi umani pie con artigli e pennuto il gran ventre fanno lamenti in sugli alberi strani e il buon maestro prima che più entre sappi che se nel secondo girone mi cominciò a dire e sarai mentre che tu verrai nell'orribil sabbione però riguarda ben si vedrai cose che torri in fede al mio sermone io sentia d'ogne parte trarre guai e non vedea persona che il facesse per chi ho tutto smarrito ma restai credì io che credette che io credesse che tante voci uscisser tra quei bronchi da gente che per noi si nascondesse però disse il maestro se tu tronchi qualche fraschetta d'una d'este piante li pensiercai si faran tutti i monchi allora porsi la mano un poco avante e colsi un ramicel da un gran pruno e il tronco suo gridò perché mi schiante da che fatto fu poi di sangue bruno ricominciò a dire perché mi scerpi non hai tu spirito di pietà di alcuno uomini fummo e or sian fatti sterpi ben dovrebbe esser la tua man più pia se state fossimo anime di serpi come d'un stizzo verde carso sia da l'unde capi che dall'altro geme e cigola per vento che va via si della scheggia rotta usciva insieme parole e sangue ond'io lasciai la cima cadere e stetti come l'uom che teme se li avesse potuto creder prima rispose savio mio anima lesa ciò che hai veduto pur con la mia rima non avrebbe in te la man distesa ma la cosa incredibile mi fece indurla dovra che me stesso pesa ma dilli chi tu fosti sì che invece d'alcuna ammenda la tua fama rinfreschi nel mondo su dove tornarli lece e il tronco sì codolce dir madeschi chi non posso tacere e voi non gravi per chi ho un poco a ragionarmi inveschi io son colui che tendi ambo le chiavi del cor di federigo e che le volsi serrando e disserrando sì soavi che dal secreto suo quasi ognuom tolsi fede portai al glorioso uffizio tanto chi ne perde li sonni i polsi la meretrice che mai dall'ospizio di cesare non torse gli occhi putti morte comune e dele corti vizio infiammò contra me gli animi tutti e l'infiammati infiammarsi augusto che lieti onor tornaro in tristi lutti l'animo mio per disdegnoso gusto credendo col morir fuggir disdegno ingiusto fece me contra me giusto per le nove radici desto legno vi giuro che giammai non ruppi fede al mio signor che fu donorsi degno e se di voi alcune il mondo riede conforti la memoria mia che giace ancor del colpo che invidia le diede un poco attese e poi da che il si tace disse il poeta me non perde l'ora ma parla e chiedi a lui se più ti piace un dia lui domanda al tuo ancora di quel che credi che a me satisfaccia chi non potrei tanta pietà ma ancora perciò ricominciò a dir se l'on ti faccia liberamente ciò che il tuo dir priega spirito incarcerato ancor ti piaccia di dirne come l'anima si lega in questi inocchi e dinne se tu puoi s'alcuna mai di tai membra si spiega allora soffiò il tronco forte e poi si convertì quel vento in cotal voce brevemente sarà risposto a voi quando si parte l'anima feroce dal corpo della stessa seddi svelta minos la manda alla settima foce cade in la selva e non le parte scelta ma là dove fortuna la balestra qui vi germoglia come grandi spelta sorge in vermena in pianta silvestra l'arpie pascendo poi delle sue foglie fanno dolore e al dolor fenestra come l'altre verrem per nostre spoglie ma non però calcuna sen rivesta che non è giusto aver ciò com si toglie qui le strascineremo e per la mesta selva saranno i nostri corpi appesi ciascuno al prum dell'ombra sua molesta noi eravamo ancora al tronco attesi credendo c'altro ne volesse dire quando noi fummo d'un rumor sorpresi similamente a colui che venire sente il porco e la caccia alla sua posta co delle bestie e le frasche stormiere ed ecco due dalla sinistra costa nudi e graffiati fuggendo sì forte che della selva rompieno ogni rosta quel dinanzi ora corri a corri morte e l'altro cui pareva tardar troppo gridava l'ono si non fura corte le gambe tue le giostre dal topo e poi che forse li fallì alla lena di sé ed un cespuglio fece un groppo di rietro a loro era la selva piena di nere cagne bramose e correnti come veltri cuscisser di catena in quel che sappiattò miserli denti e quel di laceraro a brano a brano poi sen portar quelle membra dolenti presemi allora la mia scorta per mano e menommi al cespuglio che piangea per le rotture sanguinenti in vano o Jacopo dicea da santo Andrea che te giovato di me fare schermo che colpo io della tua vita rea quando il maestro fu sovresso fermo disse chi fosti che per tante punte soffi col sangue doloroso sermo ed è lì a noi o anime che giunte siete a veder lo strazio disonesto che alle mie fronde si da me disgiunte raccoglietele al pie del tristo cesto i fui della città che nel batista mutò il primo padrone un dèi per questo sempre con l'arte sua la farà trista e se non fosse che in sul passo d'arno rimane ancor di lui alcuna vista quei cittadini che poi la rifondarno sovra il cener che datti la rimase avrebber fatto lavorare in d'arno i fei gibetto a me delle mie case grazie a tutti grazie a tutti